Il tango è rosso, passione, energia. E smettila questo telefono che è peccato. Tieni la mia francesina qua e tu mi dici lo cazzo. Amore mio, sei diventata bellissima. Questa volta sarai penetrata dal mio sguardo penetrante. Giulia! Sei sempre stronza. Se potessi fermare il tempo per fare l'amore con te. Penetranne! Ci sto facendo segno! Ci sto facendo segno! Ma no! Manda bacini, ma no! Che cazzo dici? Accendi, coglione! Non sento più le mani! Che cazzo mi hai fatto fumare! Sbossati, coglione! Ci penso io! Non sento più le gambe! Cazzo, neanche io! Neanche io! Non sento più! Non sento più! Non sento più le gambe! Non sento più le gambe! Non sento più le gambe! Non sento più le gambe!